Però mi sembrava che... Cioè si muoveva strano Si spara Guarda lo zombie dove vuole andare Si si Vediamo se va a destra e sinistra Sto citando lo zombie Eh non facciamo la fine dello zombie Aspetta un po' Eh porca puttana l'ho detto guarda Headshot instant Bella la pittura di questo Vetterli Sempre bella Cos'è il sangue dei pionieri come si chiama Si si Io mi vado a Pia il rifornimento Se permettete Tu vuole un consumabile e qui Ah ma ha dato proprio quello che volevo Una bomba flash Iniziamo a sassistare ragazzi Ho pure una flash Sono d'accordo Che abbiamo usate poco Colpa mia Adesso se moriamo è tutta colpa tua Prizzo è chiaro? Da mo' fino a fine game però Da mo' fino a fine della partita Per questi corvi Per questi corvi qua esatto Che ci hanno seguiti fino alla fine Esatto Lo seguiamo al gatto pesce Lo seguiamo al gatto pesce Gattori scelaro eh Vediamoci i rumori ambientali del paio Sentite c'erano anche i grail Che ci avete mai fatto caso Dai un bel momento di silenzio Questo sono io Quindi adesso mi addosso io tutte le colpe Maledizione Vabbè allora facciamo 30 secondi di silenzio Respirate l'aria pulita Bello ogni tanto passa pure qualche musca nell'orecchio Si è fatto veramente molto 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 bene Allora io mi toglierai da questo posto di merda dove già prima Me ne ho qua Ok Donna Occhio qua E guardo sempre sul fiumiciattolo Possiamo andare a healing o a cappella Dove volete andare Per rimanere in tema religioso Corvi qua Ci penso io Oh Gente sul ponte Ci hanno sentito eh Si si ci puntano Ci mirano Si attraversa o no? Eh no E passo Io passo Perché tutto intorno è fiume Ok Non ci sono altre cose Guarda Mi sembrava che Cioè si muoveva strano Chi spara? Guarda lo zombie dove vuole andare Sì sì Vediamo se va a destra e sinistra Sto uccidendo lo zombie Qua Eh non facciamo la fine dello zombie Eh porca puttana l'ho detto guarda Headshot instant Ah questo è pure bravo Cussù Bravo Le ho cito Bravissimo Sono tre ovviamente Sono tutti vicini Là dietro Brizio Qualcuno che mi resta Ha lanciato una cioc Una roba Qualcosa per distrarre Una bomba Oh guarda guarda Lanciagli la frag Lanciagli la frag O le api Sinistra Sinistra Wasterland Prizio da qua non li vedi Li devi sparare Sennò ammazzano Wasterland Eh ho capito ma Appena esco qua Quelli mi ammazzano Va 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 Col pompa Ti fa il giro da dietro Le api qui Un res Va bene bravo Io di res Oh grazie Ci voleva Si sta facendo le api Eccolo Eccolo Attenzione Uscita Oh ce l'ho di fronte Rientra rientra Basta colpito Pronti No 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 è saltato è saltato Vado Ucciso Aia La la giro Rientra a retro Eh ma la voglio ammazzare Da là Pronti Ho ucciso prima che prendesse fuoco Su 1 2 Eccola Bush Bianco Vado a fare il boss Enjoy the loot Guys Bravo Viva la spada Qui c'è l'amico loro morto mentre faceva il boss Ah poveraccio E allora C'ha la spada e il Winfield Ci muoio pure io vuoi vedere No bravo No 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 Mi serve una mano col boss ragazzi Sto arrivando Vai Waste vai Vatti un po' a curare Brown Fatti lì Eh non voglio Sprecare roba Lo sto Lo sto Lo sto lupando qui Ce la sto vedendo malissimo Non dico altro E questo è proprio il nostro territorio con tre spade Bravi ragazzi bravissimi C'è serpente qui Ma quando volete ci muoviamo per l'altro boss Andiamoci a fare pure l'altro ragazzi Sì sì e devo capire come cazzo si esce da questo posto scusate Io cammino vado piano Vi preoccupate Fate tutto quello che dovete fare Tanto ancora banisciano L'altro è il ragno eh? Sì perché abbiamo fatto lo scrapbook qua Le api ci hanno salvato il culo Le api la gente il porco dio Api Gente Porco miele Possiamo andare al ranch Ho stato io Sono occupati Non lo sentiranno Tutti al ranch ragazzi Tutti al ranch da avanti Tutti al ranch Tutti al ranch A mostrarle Chiappe chiare Fanno i corbi qua Brown tu arriverai per primo Non ti buttare Cioè stai Questo sono stato io Questo l'avranno sentito secondo me Ok però mi abbasso quei corbi Non abbiate Non abbiate Scusate Ah è slaughter ok C'era un win per terra prima A cappella Quando tu trovi un'arma con la stessa tipologia di munizione Tu scambia e scambia E ti si ricarica Scambia e scambia Con la tecnica dello scambio e scambio Ok Allora io ho le api Io ho Pacchetto di dinamite Dinamite Due choc e basta Ok Vogliamo lanciare ognuno una cosa in una direzione Sul balcone Sopra E' rientrato E' rientrato e' sceso Ok E' rientrato Piano super Ci c'ho Bomba Ci prova Brown Vengo anch'io Allora Vengo anch'io Vengo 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 È figo Ressami Ressi immediato Io mi curo Ucciso Da dietro Da dietro ti hanno fatto 42 metri di leber Sai tranquilli Lancia Vengo Stava c'è due armi Aspetta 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 ce ne so due Ce ne so due Mi serve spazio Dopo che hai cutse curato Attenzione alle finestre Eh mi sa che io ci rimuoio se mi alzi Ti faccio body scappa dritto Vai a sinistra Ok Siamo in gioco Che è sta concertina qua Toolbox ragazzi Molto utile Vorrei uscire da questa trappola Che è questa casa Dove sta quella lota Che abbiamo ucciso Dove avete da bruciare Ho una lanterna Uno e due ragazzi Ho trovato una lanterna Ho trovato una lanterna 1 e 2 Due morti Manca solo il tizio dell'Ebert Ragazzi abbiamo ucciso Ah ma è l'ultimo allora Sì sì ci ha lanciato la dinamite qua dentro Ragazzi è un tizio con il gilet arancione Scendete riusciamo Scendete andiamo a cercare Intanto brucio Anche se mi clevoni medivac L'ho visto Ok L'ho visto ragazzi È nel compound Ok C'è un altro morto qui Ok brucio L'ho colpito Lo vedo Ci si cipiglia questo eh Spara sull'ingresso Spara sull'ingresso Ok Sparando Bravo bravo Uccisa Zucchia Non sono sicuro sia l'ultimo eh Ho ucciso l'ase non è l'ultimo Spiego perché Perché ho fatto un cadavere Quindi c'è un altro tipo Chiaro L'ho ucciso vai Sono morto vai Fai un check L'ultimo Qua in fondo Aspettami brown Andiamo tutti e due col coltello Cioè con la spada Ok Vai Da dove ho entrato questa Sta entrando Sì sì Vai uccidilo E qua Dove sono io Bravissimo Waste L'ho vista Col saltellino Per non prendermi L'ho vista Ok Allora bella Tu che armi c'hai Qui c'è un bel altar boy Mi lo tengo Me lo prendo Va vabbè Ma cosa vabbè Ma cosa vabbè Quanto lobby Quanti sono Dollari Vai l'ulto vostro Anche perché già sono stati tutti fatti Non posso l'ultare No qua qua la web la web l'ho luttato faccio uno scan raga pulito poi dobbiamo riscendere non è che volessimo uscire direttamente è stato là ci siamo guadagnate è un peccato lo sapevo io ragazzi hanno sparato buongiorno oh vi ho detto che sto dormendo prima i cagnacci prizio c'ha una barra dipendetelo ah una barra vengo vicino a prizio gallina e prizio attento sani cani avete sentito i cani se li ho io cane volante ucciso il flying dog questo è già come finisce se non sto vicino a prizio come con gay part che ogni tanto si avventurava da solo teschio rosso ragazzi sono morto vieni qua vieni qua tu dove vai da sola a questa età ti accompagno papà vieni guarda il cacciatore di skin leggendario guardalo guardalo ecco proprio qua stava ti vedo eh ma dove che te sei fregato al winfield è leggendario qua ma di chi è questo winfield il mio eh tu hai lasciato a terra eh si ho trovato un label oh ho morto madonna mongerò alla altra parte della mappa lasciamo ad alan per forza andiamo il rischio di morire è veramente molto alto veramente molto alto ti dico io ragazzi ma il mio microfono funziona si è abbastanza bravo ma state cagando le pezze se fai domande dico le cose grazie eh ci vediamo domani ciao aspettatemi non è facile però succhialo comunque succhialo qui succhialo qui succhialo tutto qualcuno ha triggerato quell'immolatore qualcuno chiama il rischio proteggimi wasteland I will protect you oh era morto per le api per il veleno bellissimo ora ammazzo pure le api pazza tutti brown si pure le api così il mondo finirà un giorno che non avremo più miele e gli orsi si arrabbieranno che uccideranno tutti esatto e quella spiegazione scientifica vai prezzo prenditi money ah attento qui c'è un mited eh che sta venendo verso di me incazzato nero arriva prizio è morto dici tu quanto sta il cronometro l'ho bloccato ok e parla col traghettatore spiegali che c'è gli amici lenti questo traghettatore ogni viaggio qua e questi non si muove dobbiamo partire questi vogliono fermare l'autogrill da l'ambra sesta spiegli spiegali in vizio ce n'è marino eh molto bene siamo i migliori dell'universo siamo stati migliori di questa partita di salvati il game barrette di cioccolato